Truffa del finto carabiniere sventata ad Aragona. Venerdì mattina un uomo di 41 anni, incensurato, di Paternò, in provincia di Catania, ha chiamato una donna. Le ha detto che il figlio aveva investito una donna incinta. Il bambino, secondo il racconto, era morto. Per evitare denunce chiedeva soldi oppure oro, subito. La donna non si è fatta ingannare, è rimasta calma, ha chiamato i veri carabinieri e ha tenuto il truffatore al telefono fino all'arrivo dei militari che hanno ascoltato la chiamata. I carabinieri si sono nascosti in casa, hanno atteso l'uomo incaricato del ritiro. Quando si è presentato alla porta è scattato il blitz, arrestato in flagranza. L'uomo è stato portato in caserma ad Aragona, poi trasferito al carcere Petrusa di Agrigento in attesa delle decisioni dei magistrati. Controllata anche l'auto, era a noleggio. Un intervento rapido che conferma la presenza dei carabinieri sul territorio a tutela della comunità.